11p024, un omaggio al musicista Raymond Spols. I tasti del piano bianchi e neri toccano le mani, il giorno spunterà, la sera, inosservata, si avvicinerà in sette note ispirando il respiro vivace, finché la melodia volteggia nello spazio, ascoltandola, anzi, i venti si calmano e l'anima canta e piange con essa. Con i suoni, questi meravigliosi, guarendo il cuore. Scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai, l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà, resterà per sempre, pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana, per la mia smania di abbracciare. Grazie. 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 Grazie.